Mi chiamo Eva e sono chiusa nel cesso. Stai cacando? Mi chiamo Eva e vi prego di risparmiarmi le battute sul nome. Battute del tipo porca Eva, puttana Eva. Anche perché se voglio essere porca o puttana, non devo certo chiederlo a voi. Allora se no su che minchia per davvero? Ho 30 anni. Vivo con mia madre e ho un fratello più piccolo di 6 anni. Bello. Lavoro in banca. Un lavoro rispettabile, sicuro. E fai le rapine? Mio padre non lo vedo da 10 anni. Credo che sia sparito con degli amici. Almeno questo è quello che ci è stato ufficialmente detto. E ingaccia. Altro non ci è dato sapere. Mia madre diventa collerica appena si apre l'argomento papà. Alive che meno no. Sto cagando. Che fede. E mi appresto a fare la doccia. Che bello culo. Ho uno specchietto in mano e lo interrogo sul mio aspetto. Ti ingesso. È mattina. Medito pure sul colore delle mie mutande blu. Bello spaccavire te. E medito che tutto intorno a me è una pena. Sì. È una pena abitare in questo condominio. È una pena sapere che il caffè è sul fuoco. È una pena sapere che il portiere dirà il solito buongiorno. Arrivederci. È una pena questa vita da prodotto in declino. Da signori qui tutto scontato. Né quello dello infilato. Ma si può fare a meno delle certezze? Si può uscire da tutto questo e rientrarci quando se ne ha voglia? Stai piano, birdo. Ho aperto la finestra. Chieto, c'è un vedo. Prendo una boccata d'aria. Ah, io sto al primo piano. Che spacchio me ne fotte. Mi lavo la faccia. E ci dice, mi è piaciuto. Ho deciso che mi taglierò i capelli. Che non ti tagliare adesso. Ho deciso che lo farò adesso. Sto tagliando le ciocche con rabbia. Sto tagliando senza sapere dove andrò a finire. Modo che stai io ho un bello sunetto. E ora fammi bello caffè. Mi chiamo Eva. Sena su e sono minglo. Chiusa nel cesso. Eva, sedesaurito, raffinatissimissimo. Mi scaggiasco un po' la dura la minghia.